Nona giornata del campionato di promozione, girone B e Real Calcio, finale di Pollina contro Rocca di Caprileone. Rocca di Caprileone vuole difendere il primato, il Real Calcio cerca di togliersi dai bassi fondi della classifica. Non una partita facile contro la capolista. Comincia meglio comunque la formazione di casa, il lancio lungo per Giannusa che si presenta tu per tu con Maisano, incredibile erroraccio da parte del numero 11 del Real Calcio che mette clamorosamente fuori, un erroraccio incredibile. Risponde Rocca di Caprileone con Biondo, salta un paio di uomini, Biondo entra nell'attenzione, l'uscita da parte del portiere capitano Nasca che in qualche modo si oppone all'ex attaccante del Rometta, adesso numero 9 del Rocca. Punizione per il Real Calcio, la palla messa in mezzo, la sponda e poi arriva Città, guardate, segna il gol del vantaggio del Real Calcio il direttore di gara, il signor Toro di Catania, ovviamente assistito dal guardalinee, decide di annullare per posizione di offside. Molto dubbia questa decisione del direttore di gara. Col montaggio andiamo nella ripresa con la compagine di casa che ancora una volta preme la conclusione dal limite dell'area, il pallone è altissimo rispetto alla porta, difesa da Maisano, e allora ci spostiamo al minuto numero 57 quando arriva la svolta della gara. Se ne va sulla fascia Biondo, la palla arriva in qualche modo a Cannavò che salta il proprio marcatore che lo stende, calcio di rigore secondo il direttore di gara catanese. Grandissime proteste da parte della compagine di finale di Pollina. Il Real Calcio non ci sta, tutti i difensori e il portiere attorniano il direttore di gara, ma l'arbitro ha deciso, ormai è penalty. Andiamo a rivedere il contatto, effettivamente c'è un tocco da parte del difensore del Real Calcio nei confronti di Cannavò. Dal dischetto si presenta Longo contro Nasca, parte Longo, il sinistro è spiazzato il portiere del Real Calcio. Rocca in vantaggio al minuto numero 57 nei confronti della compagine finalese che ci riprova adesso in una mischia. Norato prova la conclusione col sinistro, il suo diagonale però non c'entra la porta difesa da Maisano. Il Rocca rischia ancora una volta dopo un'altra spizzata a tu per tu. Madonia batte Maisano, ma in questo caso è netto la posizione di fuorigioco da parte del giocatore del Real Calcio. Andiamo a rivedere infatti con il fermo immagine la posizione regolare dell'attaccante. Adesso è Cannavò invece che risponde per i Rocca di Caprileone, inarrestabile sulla fascia, prova la conclusione ancora una volta in extremis, si salva Nasca che salva Capri e Cavoli per i suoi, ma il Rocca di Caprileone passa lo stesso, vince 1-0 la compagine di mister Pasquale Ferrara, accoglie altri 3 punti e vola in testa alla classifica con 21 lunghezze, 3 in più rispetto al Cefalù fermato dal Città di Sant'Agata, mentre il Real Calcio rimane terzultimo con 6 soli punti in classifica.